Oggi vi porterò indietro nel tempo, fino alla Danimarca degli anni '70, per andare a scoprire uno dei 4 grandi nomi del progressive rock danese di quei tempi. Oggi vi parlo dei Blast for Nace. I can't keep to the sidewalk. The streetcars. Durante i primi anni del progressive rock ci furono 4 band danesi di breve durata che pubblicarono un unico album omonimo. Si trattava degli Old Men in Sea, Ardi Gardi, Pan e i Blast for Nace. Il gruppo si era formato a Copenaghen nel 1970 dall'immigrato inglese Tom McCowan, il bassista Ernie Wagler, che aveva già suonato nei già menzionati Pan, l'organista pianista Tom McCausen e il chitarrista Niels Van Gliege. I can't stand being spied on. You know, each car has a face. Dopo una notevole carriera concertistica, pubblicarono un solo album nel 1971 per l'etichetta Polydor. E nonostante il disco sia stato pubblicato da questa grande etichetta, si trattava in realtà di un album autoprodotto dalla stessa band, in soli 500 copie, ed il gruppo si era appoggiato alla casa discografica solo per la distribuzione, con un contratto che prevedeva la produzione di un secondo album da parte della stessa Polydor se le vendite del primo fossero andate bene. Parlando della copertina, la band scelse di giocare un po' sul suo nome e dato che Blast for Nace significa letteralmente altoforno, presero il cantante To Owen e lo truccarono da un improbabile operaio d'acciaieria con i primi abiti che trovarono, tra cui un berretto del padre di Tom e degli occhiali rotti. Sia la copertina che la busta interna sono molto sottili e fragili, soprattutto la busta interna non sempre presente. Esistono 2 varianti della copertina, una con una leggera texture presente in una dozzina di copie, mentre tutte le altre copie hanno la copertina liscia. Il suono è puramente prog con una spruzzata di psichedelia, una piacevole mescolanza tra i primi lavori dei Procolarum e quelli dei Deep Purple. La voce piena di angoscia dell'inglese To Owen si alterna a linee d'organo super espressive, ci sono flauti ovunque e gli arrangiamenti sono davvero buoni, sfruttando al massimo le melodie in tonalità minore in modo che nulla risulti stucchevole o strabordante. L'album inizia con il prog classico degli anni 70, con passaggi melodici complessi e alcuni jam strumentali stile space. Poi, man mano che il disco avanza, si vira al prog per lo più strumentale e dalle tonalità malinconiche ma sempre godibili. Il profondo baritono del cantante diventa poetico su argomenti ridicoli e lontani, come nella canzone Toy Town o il povero e triste clown, protagonista delle canzoni Goodbye Mr. Bobo e Bye Bye Bobo che concludono il disco. È davvero sorprendente come nel corso degli anni questo disco sia andato perduto per tutti, tranne che per i fan sfegatati del rock progressivo e per i collezionisti. Personalmente è uno di quei dischi che andrebbero riscoperti e distribuiti più spesso, data la sua musicalità molto appetibile sia per i vecchi che per i nuovi ascoltatori. E voi cosa ne pensate? Come sempre vi lascio il link per ascoltare l'album per intero e noi ci vediamo ad un prossimo video.